Essere un buon cittadino vuol dire pagare le tasse. Il fisco è onesto ed attento al sociale. Fai come un rinostino, paga le tasse. Sorridi al fisco, i tuoi soldi sono per tutti. Aumenteranno le cure, gli aiuti, l'assistenza, le pensioni e ci saranno più soldi per luce, gas, trasporti, libri e mense. Today I threw away my pills against my family doctor's will. They said they would make me smile, but instead I feel nothing. I see that look on your face, wondering if I'm okay. Mother need not to fear, I promise to stay near. You won't be there forever. You won't be there forever. You won't be there forever. That's the sound of sunshine coming down. Il battito del sole. That's the sound of sunshine coming down. Su di noi, su di noi, su di noi.
Sì, quindi sta bene. Sì, bene, sì. Oh, ma è vero che c'è una bellissima maglia? Sì, ho tanto Sì, da Claudia, qui a Mercato Vecchio. La Claudia, la nostra amica? Sì. La moglie di Nicola? Sì. Mi ha fatto anche lo sconto del 30%. Perché non mi hai messo lo scontrino? Beh, meglio che non te l'hai messo, scusa. Sì. Se no non ti faceva 30%. appunto. Boh, allora adesso vado un attimo a pagare. Ok. Buongiorno. Ciao. Tavolo 21. Ok. Allora, sono 57 euro con lo sconto 50. Sì, grazie. Prego. Andiamo ragazze? Va bene, hai pagato? Sì. Entriamo in centro. Ah, ecco perché mi fate 50. È perché non è fiscale lo scontrino. Ehi, ciao! Ehi, ciao. Tutto bene? Sì, bene, Te? Non tanto bene. Non avete sentito la notizia sulla scuola? Cosa è successo? È caduto il tetto della palestra. Ma lo ripareranno? Non è detto, la prof di educazione fisica dice che è stato fatto soprattutto dai tagli sulla scuola. Quindi la scuola non avrà fondi. Ma questi tagli sono dovuti anche all'evasione fiscale? Soprattutto a quella.
L'evasione fiscale frena l'avanzamento del paese. L'evasione fiscale limita l'intervento sociale dello Stato. L'evasione fiscale sottrae risorse all'istruzione. L'evasione fiscale nuoce alla salute pubblica. L'evasione fiscale offusca ogni prospettiva futura. L'evasione fiscale è la morte del paese. Non c'è legalità, non ci sono più regole, non c'è niente in cui credere, irrinunciabile legalità! Ma di cosa sta parlando? Eravamo cittadini a pieno titolo, la voce che valeva era del popolo, con un forte senso civico di civiltà. Adesso non sappiamo chi ci ascolterà, pronipoti e nipoti di una guerra combattuta che ha creduto nella libertà. Irrinunciabile legalità, non rinunciare alle legalità. Leggi da concordare, leggi da rispettare, questa Italia è da salvare. Ospedali, porte chiuse, accorpate chissà dove, animali un po' ammassati, ci sentiamo anche tra viti. E la scuola, poi il diploma, tante tasse di iscrizione, forse l'università e poi la disoccupazione. Noi crociati della pace, qui la legge non ci piace, siamo stanchi degli imbrogli come onde sugli scogli. Irrinunciabile legalità, irrinunciabile legalità. Ci sentiamo non sfigati, figli dell'Europa unita, pronti a crescere, a lottare, se vuoi ci puoi aiutare. Non vogliamo qui provare a guardare al futuro, tutti quanti nel pagare uno stato un po' più puro. Gli adulti si stanno rovinando, non hanno ancora capito che se non pagano le tasse compromettono il nostro futuro. Noi vogliamo un bel futuro! Questo mondo va in rovina. State distruggendo il nostro futuro. Vogliamo studiare, legare e curarci. Se non pagate le tasse ora, Pagheremo noi domani!
Io sono la tassa e le tasse le pago, questo non è di sicuro uno svago. Io invece sono la volpe e le tasse non le pago, questo sì che è uno svago. Uso la strada, uso la scuola, uso l'ospedale, una piccola tassa è giusto pagare. Anch'io uso la strada, uso la scuola, uso l'ospedale, ma neanche per sogno che una piccola tassa voglio pagare. Tasse di qui, tasse di là, ma chi le pagherà? Io no di sicuro, ci pensino i tassi che hanno l'animo puro. Questa città sarà isolata se presto non verrà sanata. Prima di voi il paese era perfetto, ora sta crollando anche l'ultimo tetto. Fino ad ora abbiamo combinato solo guai e ci troviamo in una situazione peggiore che mai. Ok, ma ora calmo devi stare. Ci hai convinti, ci metteremo a pagare. Tutto funziona, scuola e società, ottima è anche la qualità. E che dire dell'ambiente? Sano e pulito ecologicamente, non manca proprio niente. Così tornò tutto normale, le volpi cominciarono a pagare. Questo può sembrare banale, ma necessario se la città vogliamo salvare. In un tempo lontano, in un bosco friulano, vivevano tasti contenti, con servizi efficienti. Più in là, le volpi ridevano e scherzavano per non pagare le tasse amare. Io sono la tassa e le tasse le pago, questo non è di sicuro uno svago. Io invece sono la volpe e le tasse non le pago, questo sì che è uno svago. Uso la strada, uso la scuola, uso l'ospedale, una piccola tassa è giusto pagare. Anch'io uso la strada, uso la scuola, uso l'ospedale, ma neanche per sogno che una piccola tassa voglio pagare. Tasse di qui, tasse di là, ma chi le pagherà? Io no di sicuro, ci pensino i tassi che hanno l'animo puro. Uff, avanti non si può più andare se siamo troppo pochi a pagare. Tassi tassati, le tasse pagate, finché la città non lasciate. Mettetevi in fila davanti alla posta. Noi non paghiamo e la città sarà nostra. Una volta le tasse erano pagate ed ora voi le avete ignorate. Se volete qui restare, le tasse dovete pagare. Questa città sarà isolata se presto non verrà sanata. Prima di voi il paese era perfetto, ora sta crollando anche l'ultimo tetto. Fino ad ora abbiamo combinato solo guai e ci troviamo in una situazione peggiore che mai. Ok, ma ora calmo devi stare. Ci hai convinti, ci metteremo a pagare. Tutto funziona, scuola e società, ottima è anche la qualità. E che dire dell'ambiente? Sano e pulito ecologicamente, non manca proprio niente. Così tornò tutto normale, le volpi cominciarono a pagare. Questo può sembrare banale, ma necessario se la città vogliamo salvare.